Amici in città, mi trovo al Teatro Italia di Acerra per il concerto dell'Art Sound Orchestra diretta dal maestro Domenico Rocco, un'emozione pura con tantissimi giovani musicisti da ascoltare. Seguitemi. Accanto a me il maestro Domenico Rocco. Maestro, come nasce la Art Sound Orchestra e quando? La Teatro Ricciardi Hut Sound Orchestra nasce circa 7 anni fa da un'idea mia e di alcuni ragazzi che insomma avevano la passione per la musica. Da allora l'orchestra si è evoluta, ha voluto migliorare la propria offerta artistica, diventando nel 2021 ufficialmente la formazione stabile del Teatro Ricciardi e di Capua. Quasi tutti giovanissimi, però c'è anche qualcuno Sì. un po' più avanti con l'età. Diciamo che l'orchestra è formata da circa ad oggi una cinquantina di elementi tra studenti e professionisti che curano tutta la parte, diciamo, artistica dei ragazzi. Programma di stasera qui al Teatro Italia di Acerra. Questa sera faremo un programma misto, un programma vario, faremo un repertorio di musica classica spaziando dal barocco al romantico, poi faremo colonne sonore tratte da film italiani e film stranieri, Ennio Morricone, John Williams, e infine per concludere con un medley che lega la nostra tradizione, un medley di musica classica napoletana. Eh beh, ci vuole maestro, o no? Assolutamente, assolutamente. Allora, io so che voi siete impegnatissimi, tu sei soprattutto impegnatissimo, giovanissimo, vogliamo dire l'età? 23 anni, Mamma 23 mia, che anni. meraviglia, è meraviglioso vederti sul palco. So che avete tanti appuntamenti, però ce n'è uno proprio prossimo, dopo il Teatro Italia? Allora, prossimamente noi saremo al Teatro Don Bosco a Caserta il 2 febbraio, domenica 2 febbraio alle 19:30 e colgo l'occasione per invitare chiunque voglia venire sia a partecipare al concerto sia alle audizioni dell'orchestra che si terranno il 15 e il 22 di febbraio, 2 sabati, al Teatro Ricciardi a Certo. Capua. Per qualunque informazione, insomma, potete rivolgervi al nostro sito teatroricciardi@webnode.it oppure alle nostre pagine Instagram e Facebook @Heart Sound Orchestra. E quindi unirsi a questa vostra meravigliosa orchestra. Maestro, io la ringrazio Grazie a e le lei, auguro una serata memorabile qui al Teatro Italia e ai prossimi appuntamenti. alla Grazie. prossima, arrivederci.